Buongiorno, oggi il vlog lo iniziamo così, doveva iniziare in tutt'altro modo Siamo io e Federico, abbiamo deciso di venire in montagna a Sestola perché doveva nevicare E invece? E invece? Fino adesso abbiamo preso soltanto un battito d'acqua gelata Quindi adesso andiamo su al cimone dove dovrebbe nevicare in questo momento Però non siamo già fratici, cioè non so Osservato un attimo la situazione drastica, Federico se correva in piscina probabilmente era piaciuto E poi niente, intanto che andiamo su, via con la sigla Come al solito, mentre ci prepariamo, se già non l'avete fatto, ci vedetevi al canale, lasciate un bel like, commentate E questo è tutto il link per i miei posti di Instagram, seguitemi e andiamo su al cimone Gioiosa, eh? Benvenuti a Pian del Falco dove io ho imparato a sciare all'età di tre anni Ecco, siamo alla forcella Preparati che quando sbuchi qua è tutto bianco, eh Todo? Todo blanco? Todo blanco Adesso adesso ho fatto il fail, usciamoci al sole con un caldo poi Video Panoramica E voilà signori Questa è la forcella Todo blanco C'è un pupazzo di neve Non regge, ma c'è la neve che ti entra Siamo sulla neve Sì, sì Sì, sì Ehi, Fede Cos'è? Tipo? Ehi, Siri Esatto Sì, sì Grazie a tutti. E d'anti a questo bellissimo babbo natale, lascerò stare, e abbiamo deciso di fare le fintinate. Ma visto che siamo poveri, facchettino e giù con la discesa. Lui non l'ha mai fatto, ed è una persona brutta. Comunque guardate che bello. Garino? 3, 2, 1, via! Corri! Io e Federico, quando facciamo queste cose, siamo pericolosi. Ci sarebbe qualcuno che ci dica di non esagerare Perché è lui Questo soggetto qua Adesso abbiamo deciso Che andiamo giù per questa discesa Che già questa era ripida però era corta Questa invece è molto più ripida E molto più lunga Quanto anni ci facciamo? Abbastanza La curata finale ti hai tirato Merda Ho mangiato tutta la nere Che poteva Mi dica Ho perso tutto Non ho fatto male Però ho rimbalzato fortissimo sulla schiena Questa È una palla di neve Io tiro una palla di neve a Federico Non è neve Federico rischia di suicidarsi È una palla di neve a Federico rischia di sci-la